Come vedete sono sulla classica ruota panoramica che è presente qui al Luna Park della 275esima Fiera di Arsego, taglio del nastro, ore 15:30, giusto? Dico bene, Presidente? Giustissimo. Vi presento, per chi ancora non ricordasse, insomma, gli importanti ruoli degli organizzatori di questa stupenda fiera. Vi ricordo, quindi vi presento Stefania Pierazzo, Presidente della Fiera di Arsego, alla mia sinistra, e a destra Daniele Canella, Sindaco del Comune di San Giorgio delle Pertiche. Abbiamo detto quindi taglio del nastro ore 15:30, ma Presidente, mi dà solo 2 secondi per ricordare anche il premio Carnaroli che è avvenuto ieri sera, un premio importante per parlare di eccellenze, quindi impresa del territorio. Sindaco, a lei al volo la parola e poi facciamo i galanti perché è così che si deve fare. Innanzitutto bentornati ad Arsego, oggi splende il sole su questo primo giorno di 275esima fiera. Ieri sera abbiamo iniziato con il premio Carnaroli, la preview. L'inizio della manifestazione parte sempre col premio Carnaroli, una serata di gara bellissima. Abbiamo premiato delle aziende di questo territorio, grandi e piccole. Il premio è stato vinto dalle officine Facco di Campo San Martino, poi abbiamo anche dato dei riconoscimenti a delle attività storiche locali. Ecco, in una magnifica cornice, il modo migliore per iniziare la fiera, partendo appunto dalla tradizione, partendo dal valorizzare quello che è il motore di questo territorio, le attività produttive, le imprese, le attività commerciali. E quindi il modo migliore per partire. Adesso invece spazio ai bambini, spazio al Luna Park e che la festa inizi. Ecco, mancano veramente un paio d'ore, manca pochissimo e quindi già da oggi pomeriggio vi aspettiamo in tantissimi e poi la festa continuerà fino a martedì. Allora, Sindaco, proviamo a incamminarci per dare un colpo d'occhio a chi ci sta seguendo di qua e naturalmente diamo subito parola al Presidente Pierazzo. Presidente, abbiamo detto quindi 15:30 parte questi 5 giorni di festa, 5 giorni di eventi, di musica, la tradizione naturalmente, ci saranno anche appuntamenti legati alla salute, ne abbiamo parlato anche ieri con la nostra diretta. Ricordiamo un pochino, ingolosiamo come dico sempre i nostri ascoltatori mentre camminiamo e mostriamo un pochino quello che è la bellezza del Luna Park. Quindi Luna Park ci aspetta oggi pomeriggio con la festa del bambino dedicata a tutte le nostre famiglie, dove gli attrazionisti propongono lo sconto del 50% per venire a divertirsi e a dare un lancio di vita a questa nostra fiera. La fiera poi questa sera abbiamo il taglio del nastro per quelle che sono il padiglione espositivo, quindi tutte le attività commerciali presenti in fiera per mostrare le proprie attività. E lungo le strade le attività enogastronomiche non mancheranno, come in Campofiera, e poi la musica dedicata ai giovani. Allora, fermiamoci solo un istante perché insomma questo è proprio un angolino per i bambini e Presidente, vorrei appunto approfittare, chiedo alla regia di posizionarsi qui così siamo a favore di luce, parlando anche appunto dello spazio bambino per le mamme, perché nei nostri precedenti incontri non ne abbiamo parlato e so che lei ci tiene particolarmente essendo una mamma. Da mamma capisco le esigenze delle famiglie, dei bambini piccoli che sono presenti in queste attività, in questa fiera, e quindi all'interno del Palacultura uno spazio dedicato a loro dove le mamme si possono fermare per allattare o dar da mangiare o far giocare o anche dormire con un po' di tranquillità i propri bambini, e poi il bagno con i fasciatoi e la possibilità di cambiarli. Questo è molto bello e ricordiamo mentre proseguiamo la nostra passeggiata che c'è anche l'opportunità di vivere dei laboratori insomma legati al mondo dell'agricoltura e degli animali. Sì, queste cose che ormai sono sempre più distanti da quello che è il mondo della famiglia, della quotidianità. Alla Fiera di Arsego, comunque anche una fiera di tradizioni e di rievocazione, abbiamo pensato ad una zona dedicata agli animali e ai laboratori, quindi i bambini possono toccare con mano tutto quello che è fattoria, tutto quello che è creatività, legno, paglia e quant'altro. Vuole anche ricordare l'appuntamento di domenica molto importante con la prevenzione, Presidente? Sì, lungo le strade potete trovare anche la LILT che sarà presente con noi domenica con delle visite, essendo ottobre il mese dedicato alla prevenzione del tumore al seno, e quindi ci saranno dei medici che faranno delle visite appositamente di prevenzione.
Torno dal sindaco per ricordare insomma, che questo è un comparto che ha sicuramente sofferto purtroppo durante gli anni pandemici. Lei ha creduto e ha dato la possibilità invece di lavorare, come vanno le cose, e ricordiamo anche altri appuntamenti imperdibili perché, ripeto, la chiusura avverrà martedì 18 ottobre con un cielo stellato che verrà illuminato dai fuochi d'artificio, mi piace ricordarlo. Sì, in Luna Park qua abbiamo 60 attrazioni, quindi credo sia veramente uno dei più grandi Luna Park del Veneto in assoluto, e quindi non si può perdere l'appuntamento già da oggi, come diceva la Presidente, con la festa del bambino. Peraltro mi permetto di dare anche un'informazione a favore dei telespettatori. La festa del bambino ci sono gli sconti 50% sulle attività, per chi volesse può scaricare tranquillamente la tabella sconti su www.lunaparkitaly.it oppure anche sul sito del comune stampandoli, insomma, per cui, o sul sito della fiera, per cui anche per i non residenti a San Giorgio delle Pertiche, anche per chi volesse raggiungerci facendo qualche chilometro, ecco, c'è questa opportunità di far parte di questo pomeriggio speciale. E poi insomma sì, noi siamo sempre stati dalla parte del mondo degli attrazionisti dello spettacolo viaggiante, soprattutto nell'anno difficile, nel 2020, nel quale penso sia stata questa l'unica manifestazione che hanno fatto, ecco, perché crediamo sia anche questo un segmento, una categoria economica che va sostenuta. A tutti noi quando eravamo piccoli ha regalato gioie, sorrisi, allegria, così come lo regala oggi ai nostri figli e ai nostri nipoti, e quindi è una categoria che va comunque tutelata e difesa e che va lasciata lavorare, ecco. Quindi noi qua siamo veramente felici di ospitarli in tanti e siamo felici anche che oggi potranno cominciare a regalare altri sorrisi ai nostri figli. Fervono quindi i preparativi, ma ormai ci siamo. Il taglio del nastro, ve l'ho già ricordato più volte nel nostro collegamento, appunto avverrà alle 15:30, ma voglio ricordare un altro appuntamento che amo personalmente perché è legato al territorio. Vi ricordo in velocità che sono oltre 800 gli espositori, insomma le presenze, 300 le bancarelle, 100 per quanto riguarda nell'area Expo, quindi veramente il commercio e l'imprenditoria locale del territorio, ma non solo, anche da fuori San Giorgio delle Pertiche è veramente in attesa tutto l'anno di questo evento. Io so che lei spesso sottolinea, appunto, Presidente, il fatto che finisca l'edizione insomma in corso e subito partono le prenotazioni. Quest'anno siete anche un po' dispiaciuti dal fatto delle grandi richieste che non siete riusciti a esaurire perché non c'era un angolino disponibile. È vero, confermo, le richieste quest'anno sono grandissime per venire alla nostra fiera. La possibilità di ampliarla la valuteremo per il 2023, il sindaco mi fa un sorriso, quindi ci sono sempre novità nella nostra fiera, quindi bisogna sempre mettere un po' di brio e cambiare qualcosa per far sì che la gente venga e sia curiosa di venire a vedere quali sono le novità. Allora, parlavamo di territorio, di economia, che è legata appunto anche agli animali, quindi la famosa fiera franca che io più volte rimarco perché è proprio bello. Da cittadino, da milanese, non avevo la possibilità di vedere appunto gli animali e soprattutto quella famosa stretta di mano che avviene durante appunto l'accordo per la cessione e la vendita degli animali. Condita la stretta di mano, quella giusta viene accompagnata dai mediatori che si sputano sulla mano, è brutto da dire ma funziona così, ed è un patto tra uomini, ecco, non servono contratti. Presidente, io ricordo anche la presenza del governatore, del presidente della regione del Veneto nelle scorse edizioni, me lo ricordo seduto addirittura su una mucca. Esatto, la fiera franca è immancabile, è ormai una nostra tradizione, come da tradizione anche la trippa in brodo il lunedì mattina da parte dei vecchi del territorio, di chi conosce la tradizione. Ecco. Siamo nati a caccia di questi venditori di bovini che ormai non ce ne sono più, sono pochissimi e siamo andati a contattarli, a trovarli nelle fiere locali della zona, a invitarli a essere presenti da noi perché abbiamo proprio piacere che questa cosa continui, che ci sia la tradizione e che sia una zona animali ben viva e ben ricca. Allora io vi ricordo in chiusura, ringraziando il presidente Stefania Pierazzo della Fiera di Arsego e il sindaco Daniele Canella di San Giorgio delle Pertiche, che qui ci sono oltre 1000 volontari che garantiscono oltretutto in parte anche la vostra sicurezza. Venite a divertirvi in questi 5 giorni, da oggi fino a martedì 18. Arsego, il comune, insomma la zona di Arsego vi attende. Grazie, se non ci sono domande a voi studio.